un contadino c'è una pecora che non gli rimane incinta è al bar che si lamenta, è preso sta peora, un mi rimane incinta, un mi fa lagnelli è come devo fare, è come un devo fare si che gli si avvicinano e gli fa guarda scorta c'è problemi, te lo risolvo io il tuo problema io ho un montone che quello feconda tutto non ti preoccupa, mi porti la peora te la faccio mettere incinta e siamo a posto ah, io buono davvero? si si si, ci pensa il mio montone è un fenomeno oh, quando te la porto la peora? portamela domattina, poi la sera viene a ripigliare si che dè? questo il giorno dopo, la mattina si sveglia presto, piglia la peora eeeh, pum, la mette sul cassone del lapino parte, miiii arriva dall'altro contadino, piglia la peora eeeh, pam, la scarie la mette nel recinto del montone gli fa, oh, allora la vengo a ripigliare stasera si si, ci vieni stasera, si che dè? la sera il contadino torna a pigliare la peora eeeh, pum, la rimette sul cassone del lapino gli fa quella, oh, ma come faccio a sapere se è incinta o meno? senti, c'è un metodo semplicissimo te la mattina, appena la peora si sveglia guarda cosa fa se la prima cosa fa la peora, appena si sveglia che brua l'erba, allora è incinta qualunque erdo sa faccia, non è incinta perfetto, vai, va bene, grazie si chiede, pim, questo ritorna a casa piglia la peora la rimette nel recinto la mattina dopo, prima ancora dell'erba è già lì che guarda la peora vai, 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 brua l'erba, brua l'erba, brua l'erba la peora si sveglia inizia a correre, è un brua l'erba sicché questo ripiglia la peora pum, la rimette sul cassone torna dall'altro contadino la rimette nel recinto del cormontone oh, e ritorno stasera, vai, va bene sicché la sera ritorna ripiglia la peora la rimette a casa sua nel recinto la mattina la peora un ribrua l'erba sta storia va avanti tre o quattro giorni al quarto giorno il contadino è stanco che l'altro delle mattine si sveglia presto per guardare la peora gli fa la moglie oh, io riporto la peora a monta però poi domattina ti svegli te perché io non ce la faccio sono stanco morto sì, sì, amore, ci penso io sicché sto rimette la peora sul cassone ritorna dal contadino rimette la peora nel recinto ritorna a casa la sera arriva a piglia la ricaria sopra torna a casa oh, domattina mi raccomando bruvi un po' l'erba te perché non ne posso più sicché, la mattina dopo il contadino si sveglia un po' più tardi appena si sveglia va dalla moglie e gli fa oh, ma allora la peora, l'erba sì, l'erba o la brua ma è già sul cassone della pinetta aspetta grazie